Ciao a tutti i miei ragazzi Questa canzone dice proprio Noi siamo così Se vi siete divertiti oggi e l'altro giorno Vi continuerete a divertire in questi giorni E' perché noi siamo così, semplici Ma qualcuno dice efficaci Con semplicità e tranquillità Quello che cerchiamo di fare E' trasmettervi l'amore che abbiamo con questo lavoro Tenetelo in alto, lo lancieremo in sotto Ballaccino papro Grazie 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 a tutti Grazie a tutti